ti moli agnello di Dio, spalanchi le tue braccia su di noi, tu umile re, ricordati di me, o cuore trafitto d'amor e fonte d'eternità. Il tuo sangue ci libera ed ogni stilla è riparo dal male, da ogni tenebra, preziosissima linfa per noi. Col tuo sangue lavami, sciogli il male dentro di me, nel tuo nome, Gesù, guariscimi, rinnovami, Gesù, re dei re, asciuga le mie lacrime col tuo sangue. Accoglie fra le braccia il tuo dolore, ti stringe a sé, figlio dolcissimo, morto e risorto per me e per tutti gli uomini. Nelle tue piaghe nascondimi, come rugiada il tuo sangue, nel cuore inebria l'anima, fiume di misericordia sarà. Col tuo sangue lavami, sciogli il male dentro di me, nel tuo nome, Gesù, guariscimi, rinnovami, Gesù, re dei re, asciuga le mie lacrime col tuo sangue. We'll be right back.
era lì, sofferente in croce, con amore pregava, era lì. Padre mio, perdona loro, perché non sanno quel che si fanno. Erano le nostre malattie che egli portava, erano i nostri dolori, quelli di cui si era caricato. Egli è stato trafitto a causa delle nostre trasgressioni, stroncato a causa delle nostre iniquità. Il castigo per cui oggi abbiamo pace è caduto su di lui, e mediante le sue lividure noi siamo stati guariti. Ha portato i peccati di molti, ha interceduto per i colpevoli, e dopo aver dato la sua vita in sacrificio per il peccato, egli vedrà una discendenza. Gesù era lì con lo sguardo verso il cielo, Padre mio. Eccomi, Signore, io sono qui davanti a te. Nelle tenebre il mio cuore, so che tu ci sei, che mi passi accanto, e prostrato qui io mi volgo e grido verso te. Fa che io veda il volto tuo, nei tuoi occhi perdermi come vorrei. Tu sei il mio Dio, io confido in te. Poni le tue mani su di me e ricrea questo mio cuore, Signore, ed io guarirò. Figlio di Davide, abbi pietà di me. Onnipotente, luce del mondo,
la mia fede in te. Io credo, splendi su di me. Splendi su di me. Tu sei per me mia vita, via e verità. Solo te io seguirò, Signore. Acqua viva sei, dove purificherò il mio dolore, e il peccato più non vincerà. Ora contemplo il volto tuo e i tuoi occhi limpidi, o Re dei Re. Bellezza che mai tramonterà. Poni le tue mani su di me e ricrea questo mio cuore, Signore, e io guarirò. Luce del mondo, la mia fede in te. Coroncina della Divina Misericordia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Orazione nell'ora della misericordia. Gesù, tu sei appena morto e già una sorgente di vita è sgorgata per le anime. Oh sorgente di vita, incomprensibile misericordia di Dio. Avvolgi il mondo intero e riversati su di noi. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Padre,
Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti anche a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Credo in un solo Dio, Padre onnipotente, creatore del cielo e della terra, e di tutte le cose visibili e invisibili. Credo in un solo Signore Gesù Cristo, unigenito Figlio di Dio, nato dal Padre prima di tutti i secoli. Dio da Dio, luce da luce, Dio vero da Dio vero, generato non creato dalla stessa sostanza del Padre. Per mezzo di Lui tutte le cose sono state create. Per noi uomini e per la nostra salvezza, discese dal cielo e per opera dello Spirito Santo, si è incarnato nel seno della Vergine Maria e si è fatto uomo. Fu crocifisso per noi sotto Ponzio Pilato, morì e fu sepolto. Il terzo giorno è risuscitato secondo le Scritture e salito al cielo, siede alla destra del Padre e di nuovo verrà nella gloria per giudicare i vivi e i morti e il suo regno non avrà fine. Credo nello Spirito Santo che è il Signore della vita e procede dal Padre e dal Figlio. E con il Padre e il Figlio è adorato e glorificato e ha parlato per mezzo dei profeti. Credo la Chiesa, una santa, cattolica e apostolica. Professo un solo battesimo per il perdono dei peccati. Aspetto la risurrezione dei morti e la vita del mondo che verrà. Amen. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero.
per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero.
per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Preghiamo. Dio, Padre misericordioso, che hai rivelato il tuo amore nel Figlio tuo Gesù Cristo e l'hai riversato su di noi nello Spirito Santo Consolatore, ti affidiamo oggi i destini del mondo e di ogni uomo. Chinati su di noi peccatori, risana la nostra debolezza, sconfiggi ogni male e fa che tutti gli abitanti della terra sperimentino la tua misericordia, affinché in te, Dio uno e trino, trovino sempre la fonte della speranza. Eterno Padre, per la dolorosa passione e la resurrezione del tuo Figlio, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Amen. O sangue e acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. O sangue e acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Gesù, confido in te. Litanie alla Divina Misericordia. Signore pietà, Cristo pietà, Signore pietà, misericordia di Dio che scaturisci dal seno del Padre, confido in te. Misericordia di Dio, massimo attributo della divinità, confido in te. Misericordia di Dio, mistero incomprensibile, confido in te. Misericordia di Dio,
sorgente che emani dal mistero della Trinità, confido in te. Misericordia di Dio, che nessuna mente, né angelica né umana, può scrutare, confido in te. Misericordia di Dio, da cui proviene ogni vita e felicità, confido in te. Misericordia di Dio, sublime più dei cieli, confido in te. Misericordia di Dio, sorgente di stupende meraviglie, confido in te. Misericordia di Dio, che abbracci tutto l'universo, confido in te. Misericordia di Dio, che scendi al mondo nella persona del Verbo incarnato, confido in te. Misericordia di Dio, che scorresti dalle ferite aperte del cuore di Gesù, confido in te. Misericordia di Dio, racchiusa nel cuore di Gesù per noi e soprattutto per i peccatori, confido in te. Misericordia di Dio, imperscrutabile nell'istituzione dell'Eucarestia, confido in te. Misericordia di Dio, che fondasti la Santa Chiesa, confido in te. Misericordia di Dio, che istituisti il sacramento del battesimo, confido in te. Misericordia di Dio, che ci giustifichi attraverso Gesù Cristo, confido in te. Misericordia di Dio, che per tutta la vita ci accompagni, confido in te. Misericordia di Dio, che ci abbracci specialmente nell'ora della morte, confido in te. Misericordia di Dio, che ci doni la vita immortale, confido in te. Misericordia di Dio, che ci segui in ogni istante della nostra esistenza, confido in te. Misericordia di Dio, che converti i peccatori induriti, confido in te. Misericordia di Dio, che ci proteggi dal fuoco dell'inferno, confido in te. Misericordia di Dio, meraviglia per gli angeli, incomprensibile ai santi, confido in te. Misericordia di Dio, presente in tutti i divini misteri, confido in te. Misericordia di Dio, che ci sollevi da ogni miseria, confido in te. Misericordia di Dio, sorgente di ogni nostra gioia, confido in te. Misericordia di Dio, che dal nulla ci chiamaste all'esistenza, confido in te. Misericordia di Dio, che abbracci tutte le opere nelle tue mani, confido in te. Misericordia di Dio, che coroni tutto ciò che esiste ed esisterà, confido in te. Misericordia di Dio, in cui tutti siamo immersi, confido in te. Misericordia di Dio, amabile conforto dei cuori esacerbati, confido in te. Misericordia di Dio, speranza unica dei disperati, confido in te. Misericordia di Dio, in cui i cuori riposano e gli spauriti trovano la pace, confido in te. Misericordia di Dio, che ispiri speranza contro ogni speranza, confido in te. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, o Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, ascoltaci, o Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi, preghiamo. Dio eterno, la cui misericordia è infinita e in cui il tesoro della compassione è inesoribile, rivolgi a noi uno sguardo di bontà e moltiplica in noi la tua misericordia, affinché nei momenti difficili non ci perdiamo d'animo e non smarriamo la speranza, ma con la massima fiducia ci sottomettiamo alla tua santa volontà, la quale è amore e misericordia. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Luglio, mese del preziosissimo sangue di Gesù. 7 luglio. Traggo la speranza dal tuo sangue. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Io mi rifugio nel tuo tabernacolo. Mi prostro ai piedi della tua croce, deh, per lo strazio delle tue carni immacolate, per il martirio del tuo cuore ferito, per le angosce dei tuoi spasimi, abbi pietà di me. Amen. Vedo talvolta nella mia mente una moltitudine di operai evangelici,
che vanno gradatamente per tutta la terra col calice santo di redenzione, offrendo al Divin Padre il Divin Sangue ed insieme applicandolo alle anime. E mentre tanti abusano del prezzo di redenzione, vi sia uno stuolo di anime che cerchino di compensare i torti che riceve Gesù. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Meditazione. Il peccato non solo privò l'uomo della grazia e lo inimicò con Dio, ma lo rese anche schiavo di Satana. La redenzione, perciò, doveva operare questo triplice effetto nelle anime: restituire la grazia santificante, purificandola dalla colpa, pacificarle con Dio e, infine, riscattarle dalla schiavitù del demonio. Infatti, il peccatore, per scrollare dalle sue spalle il giogo soave e dolce della legge divina, incappa nella tirannia dell'inferno. Chi pecca, dice San Giovanni, appartiene al demonio. Quale fu il prezzo pagato da Gesù per strappare dai suoi artigli questa preziosa preda? Il suo sangue. Ecco dunque il valore di un'anima. Quanto vali tu? Risponde Sant'Agostino. Guarda quanto sei stato pagato. Dio ti aveva perduto e ti ha ricomprato sborsando tutto il suo sangue. E tu, che conto fai di te stesso? Chissà quante volte, cedendo alla violenza della tentazione, fuggi da Dio e ti vendi nuovamente a Satana. Sii forte, abbi fede nella virtù del sangue divino. Invocalo e non soccomberai nella lotta. Te lo assicura San Paolo. Per la fede in quel sangue, anche noi vinceremo il demonio. Amen. Fioretto. Per evitare il peccato, mortificherò la mia volontà e i miei sensi, specialmente gli occhi. Giaculatoria. Sangue prezioso di Gesù, prezzo infinito del nostro riscatto. Sii sempre amato da tutti gli uomini. Amen. Consacrazione al preziosissimo sangue di Gesù. Signore Gesù, che ci ami e ci hai liberato dai nostri peccati con il tuo sangue, ti adoro, ti benedico e mi consacro a te con viva fede. Con l'aiuto dello Spirito mi impegno a dare di tutta la mia esistenza, animata dalla memoria del tuo sangue, un servizio fedele alla volontà di Dio, per l'avvento del tuo regno, per il tuo sangue, versato in remissione dei peccati. Purificami da ogni colpa e rinnovami nel cuore, perché risplenda sempre più in me l'immagine dell'uomo nuovo, creato secondo giustizia e santità. Per il tuo sangue, segno di riconciliazione con Dio tra gli uomini, rendimi docile strumento di comunione fraterna. Per la potenza del tuo sangue, prova suprema della tua carità, dammi il coraggio di amare te e i fratelli fino al dono della vita. O Gesù Redentore, aiutami a portare quotidianamente la croce, perché la mia goccia di sangue, unita al tuo, giovi alla redenzione del mondo. O sangue divino, che vivifichi con la tua grazia il corpo mistico, rendimi pietra viva della Chiesa. Dammi la passione dell'unità tra i cristiani. Infondi nel mio cuore grande zelo per la salvezza del mio prossimo. Suscita nella Chiesa numerose vocazioni missionarie, perché a tutti i popoli sia dato di conoscere, amare e di servire il vero Dio. O sangue preziosissimo, segno di liberazione e di vita nuova, concedimi di perseverare nella fede, nella speranza e nella carità, perché da te segnato possa uscire da questo esilio
ed entrare nella terra promessa del paradiso, per cantarti in eterno la mia lode con tutti i redenti. Amen. Che Dio ci benedica, faccia risplendere il suo volto su di noi e ci dia la pace. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Se cercassi per l'eternità